Musica E' apposta per quello, per provarne qualcuno diverso Ehi, aspetta che però bisogna centrarsi Abbiamo qualcuno dietro che... Ecco, bravo, metti di lì Gian, spostati a destra che mi metto centrale Se no non becco tutti Grazie Sono tutti i screen che devo usare sul sito questi Aspetta, aspetta, aspetta Mettetevi così, guarda Per lato, così Ok, anche, sì Uno di fianco all'altro Allora, aspetta un attimo che... Sì, così però è un po', così sembra Stiamo per sparare addosso Sembra una cosca mafiosa Il primo che si muove... Ragazzi, più orientate, verso la porta magari... Non lo so, guarda Eh, sì, è vero Ok, il più vicino alla porta è in ginocchio Ok, sì Quelli che stanno davanti Se la finite di stuprarvi Ma che comma sei? Ma perché è qua che è 42 km? Chi è che ci spara? Oh, c'è una nave dietro Destra, sinistra, destra, sinistra Sotto, sopra Eh, non la vedo da qua Missili, missili, missili Eccola da sopra, eccola da sopra Davanti, Junk Io mi regolo ma non posso darvi la copertura massima A tutti E' dietro, eh? Stimissimissimi E' come si usa? E' l'occhio col breve Eh, è risalietro bomber, quindi anche il torpedo Potrebbe fare male Un bombardiere È tornata, è tornata a Grimex Sperate che sta dietro Sperate che sta dietro io È tornata a Grimex Sì Ah no, sì, è atterrata, ok Qualcuno l'avrà colpita E io non vedo più Riparte, riparte, sta ripartendo Ah, c'è un'altra qua È dietro Sì Che arrivano missili Missili dalla destra Missili dalla destra Ok Dolgota, potresti prendere il... Tornut Dove cavolo sono adesso? Dietro in alto Dietro di noi Cramento Cazzarola, questo era vicino, eh? Eh sì, molto vicino Chi sei? Eccolo sotto Non vedo di nulla È passato sopra adesso Sopra, sopra Servirebbero le torrize lanciamissili qua, eh? Un po' di efficacia Eh, io non so come usarle, quindi... Eh, tasto premuto centrale per agganciare il bersaglio quando ce l'ha inquadrato E tasto premuto centrale per sparare quando è agganciato È dietro di noi, esattamente dietro di noi nel culo Adesso gli vado in... La sperono, sta bastarda Cazzo! L'ho preso Cazzo! C'è morto? Sì, ma è morta anche lei Ha fatto un ciocco È esplosa all'ultimo Ha fatto un ciocco Ci è venuto addosso Sì, e si è messa dietro il culo Io volevo speronarla lì Ok Qua c'è cosa che va giù Cioè, questo qua ci puoi mettere i veicoli Esatto, esatto No, hai dimenticato Ah, fa niente Prossimo giro Qua sopra, sì, sempre gestione La gestione degli ingegneri Questa parte qua Questa è una zona living Qui a sinistra, ad esempio, sono... Questi qua sono sconti Aspetta, che è rimasto indietro Ma tu, Maio, l'hai già vista, sta nave? Ma infatti io sono... Io sto seguendo a lui Che è rimasto indietro Eccoli qua Scuso, Alice, io sono io Ah, è vero che tu sei donna, scusami Non abbiamo i nomi Ah, è vero, è vero Guarda che sono grossi quelli Guarda che posso sparare pure io, eh Non ti fa più male, credo Io c'ho i razzi, eh Stiamo attenti Ma io non la vedo più Non so, non so che vadovole stia facendo Ah, eccolo là Sto aspettando per terra Ah, è in basso, vero? Sì, sì No, è sopra, è sopra No, ma è sopra evidentemente Ah, è qua sopra Ah, guarda che fanno i segnali di luce Sul coso, lì sulla Giù i carrelli Avanti, vieni avanti Vieni avanti Mettiti un po' più di vigore Sto a terraggio Ah, sì Siamo noi che siamo sotto Dai, ce la puoi fare Guarda come lo mira, Junk È lì, dice Sparo o non sparo? Indietro, indietro, indietro È anche un po' più alla tua destra Senti, mi hanno già pettinato oggi Vai a destra Mi sparo Fermo, no Sparo, vai a destra Però è che si incazza l'operatore Vai a destra? Sì, ora ci vado a destra Guarda, se vuoi Tu stai fermo E ti faccio aterrare io Muovendo la nave Ma pensi che basti così? Vabbè Andiamo C'è un'ala che... No, beh no Sì, no Ok, va bene Eccolo Perfetto Ha impuntato Ha impuntato No, no Se l'ha fatta Adesso c'è No, sta a fare Rego, sta roba Ma cheetera Grazie a tutti.